Bendegna della storia. Gloria, gloria e gloria. Come governatore riportai intera una vittoria, bendegna della storia. E certo nessun cane potrà mai sostenere che erano panzane le forze di un avversario ultra potente e vinsi strepitosamente. Ma giudici nemici mi hanno incriminato. Adesso la minacciosa voce di Mettiti passa come un uragano su di me e corre veloce da Porta Maestra a Porta Pia, da Palazzo Battista a Largo Aureli. Quanti giudizi severi, inesorabili, pronunciano concordi i miei elettori. E ora? Che me ne faccio della vittoria e della gloria e della storia? Commento. Invece per la legge vale più la sconfitta della vittoria, perché il dolore è il migliore maestro della vita.